... Lo confesso, non sono emozionato, di più, di più, di più, perché con tanta gente così calorosa non si può fare altrimenti e poi siamo, diciamo che siamo un po' confortati dalla presenza del mitico Duomo di Milano, eccolo qua che ci sovrasta, che ci sovrasta. Allora, siamo pronti per questo una sera al karaoke, che sarebbe anche una specie di super karaoke, perché no, super karaoke potrebbe essere anche il titolo di un programma che magari eventualmente potremmo fare quest'estate. Questa sera le canzoni non mancheranno, ci sarà la gara e vi spiego subito, subito come funziona. Mapp Castagna con il Scialpi, ancora una volta di... Eh, anche stavolta è difficile, però so che avete una bella canzone, una bella canzone. Si canta lui però. Chi canta? La canzone bella c'era lui. Alberto, questa è una canzone da Playboy, lo sai? Questa è una delle canzoni più allegre che siano mai state composte. Ed è? Margherita. Di Riccardo Cocciante, la inizia Alberto... Castagna! Posso stare fermo con le mani nelle mani, tante cose devo fare prima che venga domani. E se lei sta già dormendo, io non posso riposare, fare in modo chi ha risveglio, non mi possa più scordare. Perchè questa lunga notte non sia nera più da nera, fa di grande dolce luna che riempie il cielo di ferro. E perchè con il suo sorriso, posso ritornare di ancora, splendido solido mattino, come no, vai far conto. Oh, ma canta bene! E per voi, farmi cantare le canzoni... Tutti veramente tecnici, grazie a Milano, coloro che ci hanno permesso di realizzare. Ciao a tutti, ciao a tutti, è stato bellissimo, è stato bellissimo. Sigla, qualcosa abbiamo scelto stasera? Io Vagabondo, posso fare una cosa? Sarà scontato. Diranno tutti, è normale, ma io lo faccio. Posso farlo? Oh, mia bella madunina, di te brilli dell'untà, di te adori piccinina, di te domine e milà. Può andare così, ciao a tutti! Vai con la sigla, ciao, grazie! Io un giorno crescerò E nel cielo della vita E nel cielo della vita Volerò Ma Un bimbo che E sa Sempre tu non puoi essere E l'età E l'età E il bimbo che E il bimbe E i l'età E l'età E il bimbo che